VAMOS! mostro è un acchim, stai sereno le quattordici e le dodici apri l'ombrellone prima che grazie risate oggi mazzoli so schiaffi appena arrivi eh ciccio quando arrivo anche a quell'altro che c'hai a fianco eh sì sì bravi vai un paio di coglioni vai che c'è vento vai a cantare abbronzatissima e loro lo zoo di Tara Piatapioca come se fosse Antania la supercazzola prematurata col cu è aperto da tua madre buon venerdì Pustole Anani finalmente è arrivato il primo weekend di questo 2016 e questo fine settimana lo dedico alle pulizie di casa ho scoperto un'app che ti permette di far venire a casa tua una colf che con soli 19 euro all'ora ti sistema tutto quindi in combutta con Johnny dell'app dello zoo mi sono inventato un'app per le vostre serate in sostanza con un click accedi al tuo DJ preferito e gli fai fare l'ospitata matrimoni comunioni cresime e funerali avrai il tuo DJ preferito per ogni ricorrenza ecco il listino prezzi Marco Mazzoli 300.000 euro più voi andate e ritorno da Miami in business Paolo, Fabio e Wender 270.000 euro Maccio, Ivo ed Herbert 400.000 euro a testa tutti da fatturare a Enrico Venti Alan e il Dona 250.000 euro e 10 puttani in hotel Pippo e Spine 1000 euro più alloggio va bene anche una stalla Luca Alba lo trovate invece sul tasto a forma di feci e lo pagate un pacchetto di camel e una bottiglia d'acqua del rubinetto da mezzo lì Com'è? Mica male, è vero? Perfetto Appena pronta l'app facciamo il lancio in onda Va bene Ok? Vai Buon weekend, Balordi Grazie Grazie Camelite però per favore Lo sento nascere Lo sento crescere in me E come un brivido che Dai, che schifo Non puoi comprendere Non mi emoziono che mi ho rotto rompe le regole Chi è questo? Oltre ogni limite Italiano medio Ma non ti molla mai Va bene Non ti molla mai È troppo tardi ormai Non ti molla mai No, non ti molla mai E fa parte di te Dai, tutti insieme Buongole Ciao ZOO Hey 105 ZOO 105 ZOO Welcome! Welcome to the ZOO 105 ZOO 105 ZOO 105 ZOO 105 pojaw The ZOO 105 ZOO 105 الز belobred 105 105 ZOO 50 ZOO